Il 6 dicembre un'importante iniziativa organizzata dall'Associazione Maestri del Lavoro. Ecco, un programma, una giornata impegnativa e intensa, se ce la riassume, Presidente. Quest'anno abbiamo compiuto 10 anni dalla costituzione del Consolato dei Maestri del Lavoro della provincia di Agrigento. I maestri del lavoro si occupano di solidarietà, volontariato quindi a tutto spiano e soprattutto di assistenza e formazione in collaborazione con gli istituti scolastici dei ragazzi per l'avviamento al mondo del lavoro. In questa iniziativa, oltre alla presentazione di una pubblicazione che racchiude le attività di questi 10 anni di costituzione del Consolato, premieremo 22 studenti. In questo modo 19 sono ragazzi dell'Istituto Gallo che si sono diplomati con la media, col voto finale di 100 su 100 e 3 alfieri del lavoro nominati dal Presidente della Repubblica per gli anni 2020-2021 che appartengono alla nostra provincia. Questi ragazzi sono le eccellenze del nostro territorio. Questa sostanzialmente è l'attività che svolgeremo lunedì alla presenza delle autorità, degli invitati e degli intervenuti tutti. Ricordiamo dove si svolgerà la manifestazione e in che orario? Quindi lunedì 6 dicembre alle ore 16 al Museo dei Palazzi dei Filippini, Sala Giambertino. Vi aspettiamo con il cuore aperto e disponibile anche a vostri eventuali chiarimenti.